Hai come si immagina, ma con te questa teoria fa pugni con la pratica E con i tuoi te, e se dovrai scrivere le immagini Mi cederò senza buche paure, questo progetto di vita è comune Mi cederò senza benze misure, per non farò per non sbregare la occasione politica non accenderò, non accenderò, io farò per te, quello che sento per te, per cosa vale per te.